Senza sariglie le fiolette, senza la bicca. Bienvenue, amis et amis de Radio Bicca, per questa derrière puntaille émission de Radio Bicca di 2021. C'est un revoir à la fin. E è l'aula di bilan. Come fanno tutte le amministrazioni pubbliche, come fate il bilan di 2021? C'est que les taux, c'est que fier, que t'es un peu de présentate, bravo, allez en devant, c'est pas, due numéro, c'est la première édition de Radio Bicca. Già. Arnoldi. Presente il canale YouTube che i 54 iscritti, quindi usciamo i 3 p, quindi baiate un anno. Questo video, quindi 4 mesi, una media. Pas mal, un assonant. Come l'abbiamo detto nel commercio. Lo video più vileto, l'aneddoto di Ginetto e Marino, Fit Galloni, che la fe di sé. K, come dico. Merci a Michel Galloni. Merci a Michel Galloni. Grazie. Nelle visualizzazioni sul canale YouTube che sono arrivati a 1400 Un totale. in totale. E fa fare un grosso merci, fan più attivo, si cielo non pazzo. Chi è? Che lei to. Cucù. Piccioni, Pigeon. Pigeons. Franchi. What's up, Pigeon? Io le bien attiv, credo cagai anche, ma Bien. Ne hai da Claudio Piccioni. Ma invece passa da statistiche ci capi tecniche, no? Perciò usate che sai che sta davanti da sto bagliese. Primi dati che di capo bien interessante è di bestemmie che sono i tagli censurati del nostro video. E sotto sono i tagli 27. Numero è abbastanza elevato, ma sento buono, il nostro magicien di computer se non lo vuole eliminare. Remerciare André che io che corpo. André, io che è il tecnicien. Le altre statistiche sono le bottiglie di vino zombie per puntaia. Sono ben 3,735. Casa 4 bottiglie per puntaia, 4 litri. Bottiglione! Bien de recuperazione doblò, va dire, quindi sono 3 litri. Ma no, nel tocco un ton sembra. E come delle statistiche, che le taglie selon voi la trasferta nel nostro viaggio più lungo per vendere in puntaia? La puntaia le durerà mai un cadavere, ma la trasferta le taglie ben più lunghe che sempre. Siamo partiti a 8:30 di notte e siamo tornati invece a 4:30 di mattino. Mamma mia! Tosso per intervistare 5% di sentieri, Michel Pastiglia e lo buon Alberto Collet che l'ha bagliato in zetta taverna, siamo Paoli sciotto dalla taverna. Ma me un po' di bottiglie. Ma fa bene, poi vediamo fuori le idee, sono interessanti. No, la manco bella. E voilà. Ma ce sont des numéros de statistiques ci cato fretta. Che sono on demanda a voi, che sono i tagli le emozioni? Si pa che un personaggio che tu capito che vuoi dell'amore. A me penso che lo momento che nella moda pile è un'intervista che la ci lanciano anche da avion di sale divi della televisione moderna che le venite da siete fuori senza tutto un divo e le si che l'appellano Gordon Ramsay da Vese Ivano Triglia già che le passò da Radio Bicca e le traspopolesi la televisione valdotena vi sia bon le serve che lo fa cielo de masse Pour rien, après na zoom fait ça, fait et le garçon qui ne fait rien, non faut. Ma après, vu que la partie comincia a prendere un plan, ouais, e allora a ciò di qui, nel cielo medio di Rin, vediamo se aveva la macchina di sangue tubo, e vediamo che anche lei la fumò a mia, vedo il cofano che fumò a mia, ma magari ha dei problemi anche lei. Poi non intervistato me, non è pas de prima per te. Ma invece le taglie penso che ne decouvri Ciando Fidato, La leggenda. La leggenda del Ciando Fidato. Ma la casa tappava, saltava tutte le anni botte talmente che puntava. Che prima non torna a capollo anche per altri video, quindi C'è ancora 5 di pantaloni. fa da ghiere. No, fai cricaso un libro. E adoro me quand s'ero intervistato le roi quand la sparò lo sontario long lì 22 e lei s'aveva una Paul come che arriva per me a moneta ride certo tu tu vai che Lì, Preso 14, guarda. No. Io chiuso, sì.
Via G, vai bene. Via G. no, Un fondo un po' via G. G. Abita lì va. Sì, ma spero la grossa e Paul sbaglia pas campa di Ria. E voilà, adon... Se in caso 2022. Se in caso lei accava, spacca una sta puntata, beh, scende la fine dell'anno. E sai che serve il 2022? Sai che fine? L'anno avanti, pure? Ma ouais, l'anno avanti tutta la programmazione che ne ha fatto anche, donc le interviste, io ho avuto gente crot, i risultati di Fiolette, le video speciale sui trofei, il bâton d'oro, il TCV e tutto anche roba. E prima ancora l'idea di fare esatto tipologie di video che differenti. Cagaia, via. Ma ouais, per anche a sfatter, per esempio, sotto la leggenda di 22, per vedere se di un po' di buon Allez un museo. o di P, Giusto. magari finché di P. E quindi fianco una serie di nuove video per diversificare la nostra programmazione. Ouais. Mais ferio de cure, non finì. Ferio un grosso remercier a Licelva, Sotto, ecco, che fianco la baiano bien dessous. E inoltre per Noël, che sarebbe la Federazione Fiolette, che la baiano da su, per accedere materiale per fare dei video. Sempre pizza, sempre pizza. Merci à l'association, à Don. Et encore des remerciements. Anna, dois un message spécial. I 20 feuilles de la comba, c'est pas bien de vous. À revenir, à très dopo. À revenir fait quoi si d'avoir fait l'interview. Un des remerciements. Ah non. Ma picchia no, vedi io. A voi che nous souteniate, che non payate d'abeille quand il y a per le camp. Bien, merci, continuez de mai che puoi. Et à donc, rendez-vous i 2022. Clousin a oui un come le tire da Daniele. Come le tire da Daniele, 22. Cin. Fa dire L'ho notato e che la bicca sia con voi.